Ma che cazzo Oh Vegas piano di panna Ma non ti ho morsicato Guarda i denti di surri Non ti ho morsicato E' morso Non è vero Tu me l'hai mors Stai generando tutto Regà Benvenuti nello speciale Scene tagliate Del 400.000 di jogger Cazzo se si è fatto male surri Porco tu ti ho spaccato surri E' in ospedale Ragazzi siamo in macchina Stiamo tornando al secondo gioco di Carrara E abbiamo deciso di fare uno scherzo a Joker Che ci sta aspettando a casa Con quella gigino delle Apple Pie Che appiccica la roba in faccia Siamo con Bushi Jamma e Zanzo Esco Cosa gli dico? Stiamo tornando ma Stai pieno all'ospedale Anche se hai caduto Con la palla Cimo Oh sono Zanzo Ascolta E' successo un problema Cioè che è presente Che dovevamo Cioè dovevamo venire lì Per registrare lo speciale Il tuo Dei 400k No? Ok Però sai che Sascha Ste Giuseppe Salvatore Sono andati a fare Il giochino della palla Presidente quello che è E Praticamente Vegas Gli ha dato una pallata Addosso a Ste Ste è caduto E si è Non sappiamo se si è lussato O spaccato la spalla Quindi Adesso siamo Quasi in ospedale E quindi Boh Non lo so O lo facciamo domani Lo speciale O mi sa che salta No è vero? Eh si Cioè ti ho chiamato io Perché è Ste Così Gli altri sono là Non mi sembrava Casi Cioè Boh Non lo so Adesso siamo qua Che Stiamo cercando di capire Anche se lo dimettono Se non lo dimettono Se devo operarlo Boh Tu dove sei adesso? Eh noi siamo quasi Arrivati in ospedale Sono in macchina E quindi Boh Ah ok Perché ti dico La tipa La tipa dell'ambulanza Ha detto che almeno Ne avremmo per 5 ore Eh si Aspetta un secondo Ti passo Ti passo La tipa dell'ambulanza Aspetta Scusi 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 Per sapere quanto ci mettiamo Ok Ci parla lei? Va bene Eh io non passo Oh Simo te la passo Buonasera Pronto signora Scusi Oh me scusi Come si permette Come si Come si permette Guardi che io ho dei figli Oh Oh Simo Che cazzo gli hai detto? Chi è? Sei un coglione Che cazzo C'è un coglione Due quadri Con i due tre Ok Guardi che parte La denuncia Eh Non c'è un coglione Dai Joker Stavamo a scherzare È Surry che si è rotto la spalla Dai stiamo tornando Ma non si capisce il cazzo Ma dove sta? In mezzo al tunnel Sì no Mi hanno obbligato Scusa L'ha proposto lui Non è vero Non è vero Aia Aia Pronti per la cellula Oh la panna chi se la ricorda? L'abbiamo già mangiata Se la finisci dopo il gioco Oh Vegas pieno di panna Sta soffocando con la panna Le compulsioni Le compulsioni Sulla maglietta Che stai facendo Vegas? Ora la lecchi da lì E ora la lecchi da lì Oh No no Oh C'ho io l'esponsabilità d'albergo No esplante tutto Joker Sì Grazie Piaciuto lo scherzo telefonico? No la merda Io sono preoccupato della tua salute io Stai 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 Sei un bassa Guardate come Joker caderà Eh però Telefono in mano Tu cazzi se però vai dopo Se finisci al Spesso a chiamare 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 No No Che scena che ho ripreso Vega ha scavato E poi Sono ricco Aspetta Si è preso l'ombrellone Lascia l'ombrellone Lascia l'ombrellone Gli occhiali Dica i tuoi occhiali Gli occhiali No No forse Dai dai Che cazzo tu Vieni con me Vieni con me Vieni con me Archio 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 Vai Archio è andato da solo Hai sottuto gli occhiali? No Dai li ha tolti Ma vede l'ho finito No Scappavo Scappa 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 la baglietta Vede l'ho tu Un cilocchio Guarda qua Che cazzo c'ho Le scurriazioni Guarda i denti di Surry Ma non ti ho ammurcicato Guarda i denti di Surry Non ti ho ammurcicato Mi ha morso Non è vero Mi ha morso Ti stavo per morire Guarda il morso Pronto a essere spinto in acqua Se vuoi farlo più bello Chi ti perde vai in acqua Chi la pulisce la piscina? Ma di Surry Ma Oh Che schifo Gli ha tirato la mutanda addosso Fa freddo Io E' da 4 giorni che mi soffro il naso Di ripetizione Detti cosa fai? Ti butti in piscina Noi sono l'unico che non ti ha spinto E tu mi hai morso Io voglio la bagla Non sai sui numeri di giri Che devi fare Sto generando tutto Sascha Sascha Non ci fanno più il video Dai Ma gli hai chiesto di farlo? Si Che ti ha detto? Ha chiamato direttore Ha chiamato direttore Ha detto ciao la zia Non la bagla Non mi da lì Non salvi a registrarla Ma dove non ci arrivi? Ma perché si vogliono far male? Ha rotto agro Ha devastato l'orto pa No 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 Dentro no Surry buttali tu che sei ci ha paghiazza Mi sono appena asciugato E andai anche il tappo per sicurezza Dai ha quitato E qua se ti scappò Comincia là Raga Gioca e se no la testa Le mostra Trovate una pistola Ragazzi Stasera nachos comunque E' una figata Che schienata Madonna Che cazzo Ma ti porti insieme? Ma Che affo Che amico Che amico Che amico Che amico Dan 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 Queste sono le scene tagliate Boom Pedata giù In piscina Ooooo Oddio Dopo Oh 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 Ah di merda! Aia! Un chilo di asciugamano in francia! Dov'è Suri? Voglio vedere Suri! Suri? Ma porca troia! Ma perché mi devi toccare? Amico! Uè amico! Kebabo stasera kebabo! Non mi spingere adesso! Cipolla! Ma io voglio entrare! Nel club di kebabari! Cipolla, non cipolla! Anima fai cacare! Ma che cazzo! Non siamo alla fontana di Trevi? Non era la fontana di Trevi Ragazzi le extra scine sono liberi Non torniamo in camera? Cazzo rega io lo penso in attimo Mi hai spinto in acqua con l'erologio al polso Non è colpa mia Mi hanno rotto l'erologio Ma fa schifo quel coso Non è vero Ma è ce l'era professionato Poi ce l'ha scritto water resist 35 metri Ma cosa? Ma che cimese Sai chi sembri? Che sangue di Goku Mi aggrappa a te cazzo Buttati anche te Ma cosa è successo? Mi sono spostato Ma sai che sei scusato hai fatto cosi No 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 C'è la registrazione C'è la registrazione? No! Ti ha spinto ciccio Porca putta Ma la cosa più bella che non sai È che adesso io dovrò andare a mettere L'unico disinfettante che hanno in albergo E quindi quello rosso È la betadine Il mercato che brucia il mercato Nooo Questa si registra e si mette Sul mio canale Sul mio canale Ti faccio la sorella di Google Lite Ma la schiena è la mia La schiena è la mia La schiena è la mia Metatone Porca troia il metatone Metatone Ragazzi questo è quello per dar fuoco agli incendi Allora non vado a fare mia doccia Ci aspettiamo che gli metta il disinfettante Non ti puoi muovere da così per un quarto d'ora È vero È perché sporca Sto bruciando tantissimo dal basso No fermo Oddio Ma non c'era niente là sotto Ma brucia più sotto che sopra Esco di doccia e mi trovo questo No non ho fatto niente Forza c2 Non ho fatto niente Già che era il migliore metti Siamo arrivati a cena Siamo solo in metà però Perché gli altri ragazzi hanno trovato C'è una sospesa per te però quassù Ok Hanno trovato posto in un altro ristorante Perché siamo tanti Dexter mi ha rubato tutte le cose No t'ho voluto Ancartare il pacchetto regalo E qual è? C'è lo spacchettamento a Stepney Qual è? Eh scartalo Alzo la busta Ma c'è un dito alzato medio Io lo so Eccolo lì Per ridere Preferivo Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo Vedi? E' nato così Cristiano Ronaldo E' zippo Messi no? Esatto Spiegaci Probabilmente è stato costruito nel laboratorio Allora Era così prima Cristiano Ronaldo Giustamente Poi è andato un po' di steroidi E' cominciato a ingrossarsi Poi per le spalle Un altro po' di droga E poi PAM Numero uno al mondo Pizzabanni Pizzabanni La cozza no Si chiama Gigi però Si chiama Gigi Un coccodrillo femmina Si perché c'è la vagina E' una farfalla Siamo tornati in hotel Abbiamo ritrovato con gli altri ragazzi Gigi sei anni Andiamo a fare un giro Chiede Malsane Andiamo a fare un giro Gigi Andiamo a fare un giro Gigi Ciao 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 Questo video è terminato Non lo vedrete mai Quindi stavo registrato Solo per il gusto di essere registrato Ciao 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 Ciao